Non è stato facile selezionare dalle antologie originali in lingua inglese le poesie che compongono la presente raccolta. Ogni poesia di questo poeta ha, infatti, musicalità, ricchezza emotiva, incanto iconico. Nei versi dell'autore, sentimento, percezione, intuizione si convertono, come per magia, da eventi esistenziali e spirituali privati, in immagini che comunicano quelle esperienze personali al lettore. Questo micro miracolo di fruibilità, di comunicazione efficace, il nostro lo attua sempre a partire da una visione interiore, grazie a un uso parco, preciso, prezioso, un uso onesto del linguaggio. Dalla nota di Angela D'Ambra